Musica Dalla raccolta non rubate la mia vita Non rubate la mia vita Un sorriso di mare smeraldo Un profumo di hortensia maculata Lo scampanare di turisti pascolanti Lo sciacquio di graniti biancassi Tempo La sposa non mi chiede altro I miei ingorghi pazienteranno ancora Tra un'onda senza fine Al tramonto nel poggio di agrumi e di rifee Non rubate la mia vita Prendete i sogni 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 Tra la raccolta non sono un principe Non sono un principe È nuova notte di luccichi vagabondi, dei scie di scuri dell'emisfero boreale. Notte di San Lorenzo, senza luna e senza nuvole, sfilacci di bagliori intensi, quasi comete. È breve notte di desideri eterni, abbracciati all'amata sulla spiaggia. Notte dei primi turmamenti, in angoli distanti dalla folla, sorrisi, silenzi, sospiri, quasi nirvana. È ancora notte di fichi l'India nel cervello, asciami, indecisioni, prive di senso. Notte dell'ultimo verdetto, per l'uomo che manca di difese, invoca appigli, pretestuosi, quasi giustizia. In questa notte di balconi aperti, dove l'afa ristagna indisturbata, oggi stanotte, nemmeno chiedo aiuto alla leggenda, e mi destino un ruolo di coerenza. Domani sarò principe del tutto, o nulla. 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 Dalla raccolta agli angoli degli occhi parlo di te parlo di te con me della semplicità di un riposo sull'acqua parlo di te della sincerità di una solitudine con me sull'acqua parla di te con me un filo d'erba sull'acqua l'immagine di un'isola sul mare della semplicità di un riposo parla di te a me della semplicità di una solitudine sull'acqua il volo il volo di Gandiani la semplicità di un'isola la semplicità di un'isola la semplicità di un'isola la radio avanza sulle curve magnetiche nel suo frantoio spirano avanzi innominabili di belle speranze nessun arpeggio interrompe la macina di un'isola struttura di un'isola la semplicità di un'isola la semplicità di un'isola la semplicità di un'isola sporca poesia imbratta la semplicità di un'isola la semplicità di un'isola la semplicità di un'isola che non vorrai più niente oltre la mano della tua bambola di pezza che ti accompagni invisibile e muta, invisibile e muta. Dal primo chicchiriti del primo gallo, dal primo sprimacciare del primo canarino, dal primo sviadire della prima stella, le stelle, il gallo, il canarino, lasciatemi pensare a questo giorno. Avrai l'età di una sorgente e il tuo sorriso vorresti fosse fermo, fermo nel bacio sulla guancia dall'orsacchiotto Bruno che ti avvicina, maestoso e fiero, maestoso e fiero, dal sapore di mille profondi graniti, dall'odore inebriante di tutte le radici, dal chiarone trasparente della purezza. Graniti, radici, purezza. Aiutami a capire questo giorno. Quel giorno sarò la luce, di fianco, in alto, sopra e sotto, la bambola di pezza e l'orsacchiotto Bruno, di fianco, in alto, sopra e sotto, le stelle, il gallo, il canarino, sarò graniti e zolle, radici e fiori, sarò soltanto chiarore e trasparente nel tuo sorriso. avrei vent'anni e non vorrei più niente, avrei l'età e la sorgente. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dalla raccolta non sono un principe, ricomincio il canto. Il ritorno scoppia di silenzi amici. Siamo troppo forti per la pacca sulla spalla, la storia resta imprigionata. Annuso il freddo dell'aria in quelle sere. Libri sfogliati su tavoli di meglio. Le mie contraddizioni eterne, coerenti, compiacenti, compiute. la soglia del lomboglio scalpellinata da flutti di ideali, intrisi, infusi, indotti, cupole riducenti. E poi mi parlo della catena d'oro, ostaggio della mia vita, e poi ti guardo ancora senza fretta di sapere. e ricomincio il canto, ancora con le mani delle mani. e ricomincio il canto, ancora con le mani delle mani. e ricomincio il canto, ancora con le mani delle mani. Dalla raccolta davanti al tempo, segni davanti, pregni di mistero. Sono tornato sulla sabbia antica dove quel giorno, pallido ti vidi, riempirmi di dolcezza. C'era una fune, c'erano ossi di seppia, segni davanti, pregni di mistero. e ricomincio il canto, ancora con le mani delle mani. e ricomincio il canto, ancora con le mani delle mani. Dalla raccolta non rubate la mia vita, sembri. oggi, oggi, oggi dai trispoli selvagge cocorite, oggi da chio sovrana tralci di vittigli, oggi è zio, pinzeferi, ambrati, giallo deserto di sabbie e geziache, sui prati delle tue dosighe, affascinante. così o come nel fertile appanno la goccia sul vetro. domani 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 ti pongo addosso trina d'Alsazia domani raggiante ritorno di incenso e di eucalipto domani che dipana i nostri intrighi le foto con sorrisi, le lettere d'amore domani incise negli angoli dei monti dal picco della mia follia discesa o risalita con docile affanno la mano alla roccia. oggi o domani oggi o domani forse ingorde speranze sonnamboliche ipnosi nella vita incredula della nostra vita atlante affaticato io resto piolo caliope appartato tu sembri una sposa grazie a tutti grazie a tutti grazie dalla raccolta non rubate la mia vita sono già colmo di balzani presaggi ora che il timpano auricolare destro assorbe a malapena il caos il caos di motori arrugginiti la feccia di pagliacci umani la polvere del nulla schierando erenti di memorie lisselli a forma di scacchiera il padiglione sinistro sinistro reticola notizie drogate sarà la prima volta che che prima volta l'ultima ho tempo ancora per ricomporre mosaico dal centro a nulla zigrinando in fuoche a spirale spirale verso infiniti agganci alla fornia del mi bemolle minore per un bel sogno che non dura sempre grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti Sono quella cornice vuota, quel vuoto incoronato, sotto un vento d'incanto solo un curvo pastore di illusioni, sono quel tronco cavo che vidi un mattino, in sofferenza d'arsura, nero di insetti, ma lui bucava, estrema reliquia, la povertà silente del perdono. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Notte, notte odorosa d'alga. Fosti ombra, soldeggia l'alba a tristi strilli di uccisi uccidi. Grazie a tutti. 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 Dalla raccolta di poesie La mia vita mai vissuta Volteggio Volteggio arrotolato in un tutù che non mi dona Il rosa pallido del pulle e le scarpette bianche Seguendo mellifula sdolcinata sviolinata Oh, com'è bello il ballo del mio cigno Intanto il vento di ponente Ha sbrindellato stoppini e maschere Sconvolge e ricompone Superbo Nel moto andante maestoso Si pari nuvole di stelle e di galassie Ho smesso di essere Glessidra Ma non sarò battaglio in dondolo Per indicare l'ora di un cu-cu Ma non sarò battaglio in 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 un cuore Ma non sarò battaglio in un cuore